Sì, qui, questo è in bagno Dica che mare Cosa c'è qua, cosa c'è qua Mi ricordano anche le zone, dall'inizio a mattina fino a Passi di possibilazione Vedete il vito? Il vito l'abbiamo visto venerdì Questa settimana che arriva gli fanno la medicazione e gli tolgono i punti E poi, dice, hai il tempo che la pelle si rimargini che riesca a sopportare il casco Basta Che è Sam? Tutto a posto? Ti sei preso? Ti sei preso? Ti sei preso? Dica, c'è una faccia stravolta Si prende gli oli quando finirà Ho perso il tubetto, non funziona più Nooo Non so che lei è una cagata Non so che lei è una cagata Non so che lei è una cagata La prima domanda ho fatto che è sul tubetto Che succede? No, non lo so Stai cosa c'è? Cosa c'è? La figa Mi preparo allora E' più bella di quella la di questa Questa è la cosa domanda E forse è drammatizzante Quelli che sono andati in guerra Ma la fanno tutti eh Dopo più avanti Quando studiamo fuori c'è blu, gialli e verdi E noi cosa facciamo? Blu Gialli Mi faccio vedere Ma io vengo Si confiungono sempre Se mi danno altra metà Se ci stia studiando Non c'è qualcuno Va bene Se no andiamo a cerca il bè Se no andiamo a senza bè E' senza bè E' senza cagare E' senza cagare Quando andiamo al ristoro N'altro vaso dentro qua E questo qui lo tiro via Primo quelli della certification E gli dico Avete fatto una cagata! Pazzesca! Mi voglio indietro i miei soldi! Cazzo, con i soldi che hai speso per comprare questo serbatoio, ti compravi la moto nuova! Eh, ostia! Eh sì! Il nama 2, 5, 5, 35 onde la caglica per affectedare la connessione più alta! Oh, com'è... E sunti! Sunti! Sepprima! Sunti! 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 un bottoncino per accenderla il bottoncino c'è un bottoncino qua il bottoncino dietro è per accenderla ma per registrare il bottoncino è percorso quando ho messo in alto c'è il vetro ancora tanto e dopo lo buttò dentro qui quando venivamo qui e metto il vetro in alto che scrive qui dalla cellula e dice avete fatto tutto oh i brai stai migliorano un po' adesso è tutto così fino al bel testo adesso è tutto così un po'